Al tanto atteso clou di questo pomeriggio, cavalli di quattro anni classici, doppio chilometro, Zip Adidu con Vincenzo Minopoli, Zardangalla, Ziosauro Jet, Zanzara Fass, Zaren Fass e Zephyr Gar. Zip, Zephyr, legate al rapporto di scuderia, Zanzara, Zaren, rapporto di scuderia. Chiaramente, favorita, Zephyr Gar. Via la macchina in velocità, si ritrae Zephyr Gar. Più che buono il lancio, per non chiamarlo ottimo. Zaren Fass, alle prese con la Zanzara, di dentro Zip Adidu. I cavalli affrontano la piegata, rientra Zip Adidu, Zaren si ritrae e così può parcheggiare la Zanzara. Cavalli al completamento del lancio, lancio che se ne va nell'ordine del 14.3. E viene via Zaren Fass per anticipare Zephyr Gar. Punta in avanti Zaren. E Zaren Fass viene a chiedere strada. Quarto iniziale, 29.2. E' passato il Varen di Giampaolo Minucci e Zephyr Gar parcheggia. Gli altri, per il momento, dovrebbero essere spettatori. 6.43.4. E Zephyr Gar fa già una mezza ruota. Si affaccia con la Nasino, alzalchi, di Zaren Fass. Mezzo miglio iniziale. In 59.2. E davanti alle tribune, due hanno preso largo vantaggio. Gli altri appartengono, ripeto, o dovrebbero appartenere a un'altra corsa. Si completa il primo chilometro, sul mio, in 1.14.4. Penultima curva. Non ci sono variazioni sostanziali, è ovvio. I due più titolanti nelle prime due posizioni. Mezzo miglio alla conclusione. 15.5 impiegata. Si affaccia Zephyr Gar. Ora viene via deciso Zephyr Gar. E dà una strigliata a Zaren Fass. Cavalli di fronte. 13.9 di fronte. Sta passando Zephyr. Passa Zephyr Gar. E così affronta da leader. La curva finale. Miglio 1.56.8. E Zephyr Gar prende due o tre di margine a Zaren Fass. Gli altri sono dispersi per la pista. Retta d'arrivo. Zephyr Gar e Zaren Fass. Così dovrebbe essere, doveva ed è stato. Zephyr Gar e Zaren. Due fiori agli occhiello. Campani, napoletani, dei quattro anni. La risposta a Zlatan che ha vinto a Milano. 1.13.1. 2.26.2. Per questo Zephyr Gar rivista al top della condizione. Ormai in testa di dietro, davanti. Zephyr Gar per il momento parla un'altra lingua, ma Zaren Fass corre alla grande, distribuisce i parziali, ma ha trovato un Zephyr al top della condizione. Alla grande, Zaren Fass, che doveva un po' cancellare l'ultima prestazione, non proprio piacevole. Zephyr Zaren, due veri campioni di quattro anni che vestono i colori napoletani. Quota al totalizzatore, 1.33. Zephyr Targato Gar.